Sì, un odore partito. Ciao, sono Alessandra Carrillo, sono un'attrice, e sono originaria di Foggia, vivo a Roma. Ho varie esperienze, ho iniziato con il teatro, poi nel cinema piccole parti, in alcuni film, l'ultimo Il testimone invisibile, e vari cortometraggi, uno per il centro sperimentale, altri insomma indipendenti, e questo. Di solito faccio la mamma. Facciamo di fila o? Sì, sì, facciamo di fila, ok. Quando sei pronta? Ciao Gio, sono mia trattorellina curiosa. Io sto per andare in ospedale, ma ho chiesto che tu non mi venga a trovare. Lo so che tu non vuoi che ti si dica che cosa puoi fare o no, ma sei troppo vicina e voglio che tu abbia dei bei ricordi e felici con me. Papà dice che me la caverò, mi ha anche preparato la borsa. Mi ha messo dentro persino la mia vestaglia preferita. Io non lo sapevo che lui sapesse quale fosse. E mi ha messo dentro Budo, il mio buffetto portafortuna. Me l'ha regalato quando ho scoperto di essere incinta di te. Ero in Argentina, eravamo sul traghetto. Quando gliel'ho detto ho urlato talmente tanto che si sono girati tutti. Sarà un papà eccezionale, farà un ottimo lavoro con te, lo so. Ma alle volte le figlie hanno bisogno della propria mamma. È per questo che ho deciso di farti questi video, perché ho voglia di dirti tante cose, come per esempio la prima volta che ti ho tenuta stretta a me. Avevo tanta paura, ma allo stesso tempo mi sentivo così viva. È difficile fare questi video, ma sono per quando io non ci sarò e vorrei essere lì accanto a te. Tu pensami, guardali, perché la perdita di un genitore può creare un vuoto, un'incapacità di andare avanti. E io lo so che tu a un certo punto incontrerai qualcuno di speciale e conoscendoti sarà alto, moro, con le spalle larghe come papà, affascinante. E tu non potrai amarlo davvero se penserai che ti sia mancato l'amore, pensando al passato, pensando a me. Non puoi permettere a qualcuno che ti ha lasciato di bloccare il tuo futuro con qualcun altro. La cosa bella di essere genitori è che non finisce mai, né con la malattia, né con l'amore. Io sarò sempre la tua mamma.